vai fratello bello serra vai vai fallo uscire da schiuma fallo uscire da schiuma frate non è spigolo frate serra è serra fratello tranquillo è un sorruno vedi che è serra vai fratello la prossima la prossima schiuma da tuietta a terra fallonare fallonare vai che chissà tuietta a terra vai frate vai non ti avvicinare a buddha fratello non è un bel tascio no non pare mica schia tu gran sorrone si compare questo mancuccio arriva aspetta vedi che ti taglia e io te da tonio vedi che ti taglia eccolo è bravo mio compagno antonio grande fratello bel serra ha stimato sui 7 kg abbondanti 15 libri il bocca li ha superati vedete che ha ruvato un terra appoggialo frate appoggialo appoggialo il bocca supera vediamo vediamo fammi vedere il bocca il bocca segna 15 libri suonate ragazzi splendido serra bellissimo aspetta guarda voglio una mano frate stai attento alle dita è rosso e sette kg suonate compagno aere qual è la bestia ma dove hai mai visto un serra così ci saranno lascio comunque che giro non muo la secche aspetta Grazie a tutti.